Il mare come un fiume selvaggio Eppure siamo povera gente Tutto sta nelle nostre mani Con le nostre infinite precarietà Ci specchiamo nelle pozze del temporale Ci affrittiamo verso un nuovo tornello Smarriti nella strada di nessuno Eppure la nostra forza si esaurisce In un confine senza passaggi Naufragi smarriti e disorientati Confusi nella terra di nessuno Esausti Siamo eroi dell'ultima guerra Smarriti, siamo senza terra ferma Non c'è notte senza la luna piena Se affretti il passo ogni ponte ti sembrerà più corto Ma se ti sposti affondi le dita nell'asfalto Perderai la ragione della corsa Ecco come sognare un mondo diverso Nelle zone scure dello spazio nascosti Tra infinite costellazioni Che se non siamo tutti astronauti Ma vecchi carovagneri nel deserto del mondo Guardando il mare come un fiume selvaggio Spazio Come Tylno Cosa Allora Due Trem goals S PD